Turno agrodolce nel campionato di eccellenza con Cervinara, Virtus Avellino e Solofra che continuano a fare risultato. Un po' come è successo nella giornata infrasettimanale, continua la crisi del Lions e del Lioni, ora ultima in classifica, e anche del caro Tanuto che in casa non sa vincere più. Il Cervinara grazie al suo bomber Cirelli piega il Giffoni, all'allegretto di Montesarchio e vola verso la zona playoff. Di Sbordone il secondo gol per i caudini di mister Iuliano, la Virtus Avellino di Della Rocca in casa è una macchina da guerra. Dopo il poker al carotenuto arriva il Tristalfaiano, sempre più mattatore e Cozzolino, che sigla una bellissima tripletta per i biancoverdi di Serrapica in rete Erra e Lucignano. Rapolo toglie le castagne dal fuoco al Solofra, al San Martino di Minori, prima infante per i costieri, poi l'ex Santommaso a bersaglio per i conciari. Il Buccino vince di rigore a Brusciano, notana del carotenuto, con un doppio rigore, del senatore prima e di Marrocco poi. Mentre a Picco, Lions e Leone, a Viorlano passa anche la corazzata Agropoli di Turco 3-1, a Revalo per l'1-0 del Pino, pari di Greco per gli Irpini. Poi le rigore di Margiotta e Maiese mettono Capò Marasco. I Leone di Sgambati in casa del Salernum devono rendersi al gol di Dimatola e di De Maio, per i giallo-verdi a segno pugliese. In promozione Pagliocca esalta il Bellizzi di Quaglia ad Altavilla. Il gol del centrale ex Santommaso e città di Avellino piega il staff italiano, Avellinesi ora nuovamente in zona playoff. Il Baiano riesce a strappare grazie a Staffeli un punto d'oro sul difficilissimo campo dell'Ottaviano. Mentre la sorpresa di giornata viene fuori dall'Ambrosine di Venticano, dove la Savignanese riesce a stoppare la colazzata Apice sull'1-1. In gol Pepe per i Sanniti, il solito Marino per gli Uffitani. Vincono in casa Gesualdo e Bisaccese, che piegano Montesalcio e Castelpoto. I ragazzi di Mistra Napolitano al Comunale sono imbattibili. Tumbarulo e Palente estendono i caudini. Granata Bisaccese di Santoli invece allo scotece superano il Castelpoto di Ciotola, grazie all'ex Grotta Caffaro. K.O. Avellinum e Città di Avellino. Il cimitile passa a San Michele e grazie a Bove. Mentre la forza e coraggio al Roca supera gli Avellinesi con un trist griffato da Biancardi e da Tancin.